Parliamo di musica, lo facciamo con una splendida ragazza in collegamento che praticamente ci racconterà un po' quelli che sono i suoi, diciamo, le sue novità musicali. E quindi voglio salutare la nostra amica Greta Rei. Buonasera. Ciao a tutti gli ascoltatori. Buonasera a te. Tutto bene, grazie. Benvenuta, che gran serata qui su RF 101. Modella, cantante, insomma, di cose ne fai un bel po'. Tante. Ecco, attualmente insomma però dobbiamo parlare dell'ambito musicale, perché è quello che diciamo maggiormente prende la fisionomia di Greta, con la novità di questo brano dal titolo L'amore che colore ha. A proposito, che colore ha l'amore? Secondo me l'amore è fatto di tutti i colori, quindi come se fosse un arcobaleno. Sì, più dell'arcobaleno. L'arcobaleno, guarda, ho fatto una volta un quesito nelle stories di Instagram, ho chiesto: ma ragazzi, per voi l'amore che colore ha? Alcuni mi hanno detto il verde, il rosso, il nero addirittura, e mi ha colpito molto una risposta di un ragazzo che mi dice: secondo me è come una girandola formata da tutti i colori dell'arcobaleno, che girando forma il colore bianco neutro. Quindi mi è piaciuta molto questa risposta. Una risposta particolare che ti ha colpito. Bene, insomma, sì. Quindi questo brano che è stato, parliamone un po', da chi è stato scritto, quando è uscito, un po' storicamente, parliamo anche cronologicamente. Allora, è stato scritto da me, Massimo Tornese e Daniele Piovani, che saluto e mando un abbraccio, ed è uscito sui Digital Stores il 18 gennaio, mentre su YouTube e Vevo il video ufficiale è uscito, se non voglio sbagliarmi, il 7 febbraio. Ecco, diciamo che è fresco, quindi gli amici possono anche guardarlo su YouTube e ammirare la bellezza di Greta e soprattutto anche del brano, quindi questa è una cosa, una caratteristica che sottolineiamo, così come bisogna anche sottolineare l'altro aspetto che ti riguarda, vale a dire il campo della moda, dello shooting e della fotografia. Anche in quel settore che novità ci sono? Le novità ci sono tantissime, e adesso nel 2019 ci saranno nuove campagne con nuovissimi brand, nuove collaborazioni, girerò un po' tutta l'Italia per nuovi shooting, forse andrò anche all'estero, e tantissimi nuovi progetti. Oh, perfetto, quindi sei impegnata a 360 gradi con la musica, con la fotografia, con gli shooting, e quindi ti facciamo i complimenti per questo. Io voglio salutare e ringraziare sia Max che Daniele, e quindi ringrazio anche te Greta, che sei stata protagonista, che gran serata, e siamo contenti adesso anche di apprezzare il tuo brano L'amore che colore ha. Ti ringrazio e ti saluto, grazie. Una buona serata, ciao grazie a te, ciao. L'amore che colore ha, immagina. L'amore che colore ha, fantastica. Prova a vivere ogni momento senza chiedere nulla al tempo. Fai respiro profondo e lascia che i sensi poi facciano il resto. L'amore che odore ha, le glicine. L'amore che sapore ha, le fragole. Voglio assaporare ogni minuto per riempire il mio senso di vuoto. Se l'amore avesse un colore sarebbe il tuo. Porterà quella voglia di libertà. Guardo fuori dalla finestra alla ricerca della mia stella. Prova a chiudere gli occhi anche tu e vedrai, brillerà solo quella. Sento ancora il tuo profumo, quell'odore di buono, dove tutto è vero.
da te. Come un'onda si infrange nel cuore, accarezzandoti riesco a sentirlo e mi manca il tuo profumo, quell'odore di buono, dove tutto è più vero, vivo solo il mio presente, non penso più a niente, tutto è rimasto nella mia mente. L'amore che rumore fa, stringimi.